23 gennaio 2021, degustazione di frittelle di 6 pasticcerie di Vittorio Veneto, degustazione alla cieca. C'è la degustazione di di frittelle di 6 pasticcerie di Vittorio Veneto. Allora abbiamo una parte giovanile della commissione e una parte un po' più stagionata. questi sono diversamente runner. Più stagionata. Sono l'altra metà del cielo, quelli che non corrono molto. E dunque abbiamo 6 pasticcerie, dicevo, di Vittorio Veneto, la Manzoni, Torinese, San Francesco, Dolomiti, Sandro e Primavera. La degustazione è alla cieca e si dà un voto dall'1 al 10 e poi vi faremo vedere i risultati. Qui abbiamo il nome? Lara, Matilde, Chiara. Sono in incognito. Roberto e Michele. Ecco, io non faccio parte della degustazione, qua, questa è la mia zona, non mangio. Quindi. Mangio io. Iniziamo e poi vi daremo il verdetto nostro. Eccoci davanti alla pasticceria Primavera. La gente esce con pacchi di frittelle perché Vittorio Veneto è la città delle frittelle. Qua siamo a 100 metri da casa mia e come vedete c'è già la coda nonostante la pioggia e il freddo, eppure la gente non rinuncia, a parte che Vittorio è pieno di soldi. Vabbè, dopo riprovo più tardi perché non voglio fare la coda. 5 frittelle alla crema pasticcera e 3 al zabaione, ce l'hai? Qua siamo a Vittorio 2, pasticceria da Sandro. Vediamo. Posso entrare, non c'è tanto casino. Qui siamo in piazza Flaminio, piove. E quello è il caffè commercio. E la pasticceria che lei prepara è la pasticceria Dolomiti di San Giacomo. E qui hanno una sede distaccata, diciamo, però il laboratorio è a San Giacomo. Io vorrei 5 frittelle alla crema e 3 allo zabaione. Sì, metto sul vassoio? Sì, grazie. Via torinese del mio amico Piero, storica pasticceria di Vittorio. Con il mio amico Piero e volevo chiederti come mai fai le frittelle al forno e non fritte? È una scelta che abbiamo intrapreso da qualche anno, un po' per una questione strettamente dietetica, ok? Nel senso che essendoci pochissime persone che fanno solo ed esclusivamente il forno, abbiamo deciso, lavorando un po' sui prodotti, un po' sulle farine particolari, di fare questa scelta proprio a livello di prodotto e di intraprendere questa linea. Anche i crostoli infatti li facciamo al forno. È proprio una scelta così. Ma ci sono anche pasticcerie che passano prima sull'olio e poi fanno al forno o si fa direttamente in forno? Allora, no, in questo caso noi sono solo esclusivamente al forno. Non lo so, potrebbe essere qualcuno, specialmente nei crostoli ho sentito che prima le friggono, dopo le passano in forno per poter scrivere al forno, che comunque siccome è una scelta salutare per chi le compra è un po' uno specchietto. Va bene, grazie Piero. Ciao a tutti. Eccoci alla pasticceria San Francesco, zona Frati Cinema. Entriamo dalla mia amica Valentina. E comunque se hai 5 alla crema, a tu pasticcera? Crema sì, ho crema al limone, aromatizzata al limone o crema chantilly. Se no crema col pistacchio o se no con zuppa inglese. No, allora dammi quella aromatizzata al limone e 3 al pistacchio. E tu quante? Io non sarei proprio un tipo da pasticceria, sono più da bar, infatti qui andrei più alla vecchia Ceneda, però invece andrò alla pasticceria Manzoni dove c'è il bel sorriso di Anita.
Eccoci qua, è sempre un piacere venire qua perché Anita è una bella ragazza simpatica. Frittelle, allora, chantilly, zabaione, crema, al forno con la crema che sono queste, crema nostra, un zabaione che ho detto, e pistacchio anche. No, me ne dai allora 3 al pistacchio e 5 crema pasticcera. 8 totali. Sì. Una cosa importante è non giudicare solo la crema, perché qua si giudica tutto insieme. No, qual è? Mele? No, è crema. Mele sbaglione. Cosa voglio? Non riesco a fare nulla, però Guarda, E il voto se lo dà quando? La lezione si è conclusa e ha vinto la frittella numero 6, che sarebbe la pasticceria Primavera. Onore a pasticceria Primavera e Onore grazie alla onore al commissione. merito. Lui si era già allenato da mesi. E ci rivedremo il prossimo anno forse, dai.